Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Che partita abbiamo? Ma vai a fare in culo, non venire neanche, dai vai a cagare, dai No, è già questa partita perché è il dio porco Ovviamente era il dio, virgola, porco mondo Ops Però mi sa che quel loot Ti va a dare un'occhiata Ma mi scusi Però lei mi lancia i giala giala negli hexagon È un po' come buttare un salame nel corridoio Non capisco più niente Mi scusi Mi faccia scrivere a Sion Mi faccia scrivere a Sion Mi scusi Lei è pazzo, Nickel Le vediamo dopo Uno To Da ci sta ci sta E' preso il cazzo Ah peccato Volevi slidare dentro quell'angolino lì No non volevo slidare pensavo se il mio muro Vabbè ci stava non puoi vincere un fight così No è ovvio che non puoi Però siamo arrivati secondi Allora finchè non moriamo a metà partita frega cazzi A me mi dà passaggio molto più Perdere un amico E dà fastidio Speriamo Allora l'errore ragazzi L'errore è anche mio che non oscuro Attenzione attenzione Io dovrei oscurare e non oscuro Andiamo Il mio cioppa ci faccio Mille metri sul cioppa E togliamo la sfida Oh devi starci dietro alle sfide di fortnite Raga non è che siamo qua A pettinare le moffette figa Ieri ho compiuto 29 anni Si sta avvicinando i 30 Cazzo Io fra qualche ne faccio 35 Tra due mesi Due mesi Allora ho dietro la barca e questo bush Lo vedo lo vedo lo vedo 31 31 Craccato Bianco Calmo un bel timuri Ah non c'è un video Ah merda Ok fai il tuo giro E andiamo Succhiate sta cappella Bastardi Ah vai a fare in cule Vai a giocare da un'altra parte Merda Dai andiamo Vai subito Succhiate Ciao Succhiate Potresti salutare il mio amico Succhiate Ciao Succhiate Ciao Succhiate Ciao Succhiate Ciao Succhiate Ciao Succhiate No guardate qui questo cuore Io cazzo Che io ho il culo enorme Hanno rebuttato te qui Vieni vieni Perfetto Perfetto Forse sarà stata la taglia Che è rebuttata Puoi essere? Due da console Ok Tu li vedi? Eccoli Guarda tu 4 white 29 Mi manca una hit Grazie amore mio No non è bene Non è bene È qui Morto knock Bravissimo Vinciamo due 47 Così Che cosa? Non faccia parlare Cosa? Non faccia parlare Non lo sto in scema Grazie di cuore Ma presente quella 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 Deathrun? Eeeh Sì Oxfidrone Dove ci sono No non dica sì E poi non lo sa Grazie ancora Ronnie Grazie Deathrun dove sono lì Ah C'erano due sneak C'erano due sneaky sneaky qua Demolito proprio Non morire per salvare XFU No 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 Non mi salvare Sto il dando Gli faccio perdere tempo E poi ci muoio Bravo Non ho più mazzo Non è che mi prenderanno molto Ci sta Ho un pompato Vai arrivare Vedi che questi qua Non prendono niente Ciao forno volante Grazie dei tre Ciao bello Easy Oh per favore Caramella di merda Ma sei What the fuck What Questa cosa non mi è mai successa Just kidding me Ma Non mi è mai successa Questa cosa Mi ha preso in volo Mentre stavo dai vando Una palla sparata 23.560 Io non so che cosa Tu mi abbia mandato Arre Ma non è quella Del bush Quindi non la carico Oh perché mi si è buttato Il personaggio Andiamo a tilted Sì vai vai Mi hanno appena appoggiato E la tastiera Però mi hanno andato di sopra Andiamo Ma non l'ho fatto io pronostro Se dice mandarmi Quella del bush O andreo arre La carico Questa qua non so cosa sia Mi auguro di G Perché io ho pagato il G Non ci voglio aspettare Che mi rispondete Andiamo Siamo sopra Clara Sì sì io c'ho lente Affetto per teco in finestra Splash Sei flop Io ho 5 splash Mad mi sia un pesce Ah Sto qua non la vince Non li diamo E beh l'ultimo mi ho dato parecchio F molla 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 tutto Prendi anche ste bende Oddio ma che sta mollando tutto davvero F quante splash hai? Sei splash Ma la prende al canno da pesca Così Ma la roba ne abbiamo Non dovrebbe farcela Ho già visto tante cose E una volta avevo tipo 5 mad mi Cazzo che fa Facciamo lo snodo dopo Ma che cazzo sai Non volevo Non volevo Non volevo però spari Figa Oh merda Potrei aver sparato sul Sul cornicione In modo troppo Per aver preso la sua kill Non volontariamente Così Mi dica Stai facendo apposta? No Piano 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 No Non è che è nel limite illegale L'augin no build È troppo preciso da una posizione del genere Non ha senso Simonec18 è dei nostri Ciao Simone Ciao bello Benvenuto Non ha senso Non è finita raga Ciao Mosco Gli strogonimus Ciao Ciao Un saluto Stronzo Cus Questo mi è entrato Instant da sinistra Eh peccato Comunque Quando mi hitano Non mi di non piaste stecche Perché io devo Essere un certo Ok hai ragione Hai ragione Capito Novo c'è due Mi dice Non piaste stecche 21.710 Hai ragione Non ha molto senso Infine Non aiuta molto Hai capito Non piaste stecche Sì Hai ragione Merda Andavano bene anche 17 Soprò Venti adesso Io non Soprò Soprò